Non ci credo. Ti ha detto così? In faccia. Dritto in faccia. E poi che è successo? Gli vado sotto a muso duro, ci sei? E dico, anche se vieni da un quartieraccio, non mi fai paura. Redammi il mio view master o ti spiano le fossette che hai sulla faccia. Oh! Oh dai, altro che orsetto nel cuore. Sì, tu sei un orsetto nel fegato. L'hai capito? L'hai capito? Oh, bello. Ducky, hai visto il nuovo trailer? Quale? Non l'hai visto. Cosa? Di che parli? Ducky, stanno facendo un altro capitolo di Toy Story. No, credevo ci avessero dato un taglio, zio, ne hanno fatti tre. Hanno fatto tre film, questo è il quattro. Oh, cavolo! Oh no! Io amo Toy Story, zio! Oh, Toy Story è il top! L'hai detto? Dico, parliamo di Buzz Lightyear? Sono Buzz Lightyear, Space Ranger. E poi Woody fa, sei un giocattolo! Oh sì, lo fai bene, Woody. Fa quella cosa quando vuole, falla, falla, falla. Verso l'infinito e inoltre! Aspetta, cosa? Non è così. Sicuro? No, non è così. Scommetterei che è così? No, no, lo faccio io. Verso l'infradito c'è la coltre! Ma che cavolo stai dicendo? Ti dico che è così! Ti dico che è così! Verso l'impunito e inoltre! Verso l'inaudito e... Ehi, ehi, calma ragazzi! Non è così. È verso l'infinito e oltre! È la cosa più stupida che ho sentito! Non puoi andare nell'infinito, bambolo! È impossibile! L'amico ci parla di infinito! Lui va oltre all'infinito! Senza questa sconosciuta! Lui va oltre all'infinito e oltre all'infinito e oltre all'infinito! Lui va oltre all'infinito e oltre all'infinito! Ma che c'entro io qua? Ahahahah! Ehi, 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 prendetelo prima che ci carino! Ehi, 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 ehi! Ehi, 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 ehi!